Sì, ieri sera c'è stata una rapina, un'attività commerciale dove due soggetti hanno, diciamo, perpetrato una ennesima rapina. Le indagini si stanno concentrando sui movimenti che siamo riusciti ad avere tramite le telecamere di videosorveglianza e quindi ci stiamo concentrando su quello che sono i soggetti, il modus operandi e i mezzi utilizzati per perpetrare il reato. Potrebbe trattarsi di un'unica banda. E stiamo lavorando per vedere se ci sono delle concorrenze tra l'episodio che si è verificato ieri sera e gli altri che si sono verificati nei giorni precedenti. Quali sono le modalità con cui si è operato? Beh, diciamo che l'operato, il modus operandi è abbastanza simile, quindi si aspetta il momento della chiusura, di solito sono stati presi di mira supermercati, tabaccherie e quindi con una minorata difesa e stiamo cercando di vedere se ci sono delle concorrenze per quanto riguarda anche i mezzi utilizzati, quindi le armi che sono state utilizzate, se sono ricorrenti in tutti gli episodi e poi verificare insomma se sono vere armi oppure potrebbero essere armi giocattolo.